È stato un vero e proprio ritorno alle origini la presentazione delle nuove Alfa Romeo Giulia GTA e GT-AM a Balocco, in provincia di Vercelli, dove ha sede uno dei più ampi e selettivi centri prove al mondo, con oltre 80 km di pista suddivisi su 27 differenti circuiti. Proprio qui era nata nel 1965 la Giulia GTA, sviluppata dall'Autodelta, il reparto sportivo Alfa Romeo, uno dei modelli simbolo della Casa del Biscione, tra i più vincenti in pista nella categoria turismo e vera pietra miliare del marchio. La nuova GTA è una vera supercar mascherata da berlina, una vettura ad alte prestazioni derivata dalla Giulia Quadrifoglio, che è stata sottoposta ad una cura dimagrante di oltre 100 kg, utilizzando componenti in fibra di carbonio e materiali compositi. Il cuore è una versione potenziata del motore 2.9 V6 biturbo da 540 cavalli e ne aggiunge altri 30 per arrivare alla potenza specifica di 187 cavalli litro. Si arriva così a prestazioni straordinarie sia in termini di tempo sul giro in pista che in accelerazione, e con il sistema Launch Mode lo 0-100 avviene in soli 3 secondi e 6. Un'auto capace di muoversi con disinvoltura tra i cordoli, come dimostrato dalle immagini girate sulla pista di Balocco, con al volante i collaudatori dell'Alfa, che l'hanno portata veramente al limite, in grado di compiere manovre che vivamente sconsigliamo a chi non ha la loro esperienza e capacità. Rivista anche l'aerodinamica per aumentare la downforce, con un lavoro in sinergia con Sauber Engineering, che riprende le esperienze del team di Formula 1. Lo si vede in particolare sulla GT-AM, che si differenzia dalla GTA per la configurazione a 2 posti e per la presenza del roll bars posteriore, rimanendo sempre omologata per l'utilizzo stradale. Si nota immediatamente lo spoiler posteriore regolabile in 4 posizioni, lo splitter anteriore attivo, e la ricerca ha interessato il sottoscocca e un estrattore specifico capace di aumentare la tenuta della vettura. La tecnica comprende anche il sistema di scarico centrale a Krapovic in titanio, integrato nel diffusore posteriore in fibra di carbonio, i cerchi da 20 pollici con monodado per la prima volta su una berlina, abbinati a pneumatici Michelin modello Pilot Sport Cup 2 Connect. Per migliorare l'handling sono state allargate di 25 mm le carreggiate anteriori e di 50 quelle posteriori rispetto alla quadrifoglio, con un setup specifico della sospensione. Per la Giulia GTA e GT-AM sono disponibili delle livree personalizzate o 3 colorazioni: rosso Etna, bianco trofeo e verde Montreal, in omaggio alla bandiera italiana. Su entrambe lo stemma dell'Autodelta, il riconoscibile triangolo bianco-azzurro con all'interno la bandiera a scacchi che identifica e rende omaggio alla squadra corse. Solo 500 gli esemplari certificati di GTA e GT-AM, con un listino rispettivamente di 175.000 e 180.000 euro.